No, più lento! Ci sono le parole adesso! Tutti i nostri sogni e poi partiamo per dove esattamente non si sa Basta che si va, si sbomberà così Dei nuovi amici tu la troverai Ma dei vecchi amici non ti sborderai, adesso sbomberà Parti all'avventura e viaggia finché oltre l'orizzonte arriverai E forse là ti fermerai e che ti fa se sbomberi, sbomberi, sbomberi ancora Mamma! Ciao caro! Ti senti meglio ora, Ghilli? E come? Hai avuto un'ottima idea? E' meraviglioso, mamma! Lasciate che glielo dica! Cosa, amore? Beh, con questo le mani non servono Si suona con i piedi E c'è qualcosa con dei piccoli buchi Che fa andare su giù i tasti Oh no! Indovina una cosa Cosa? Io l'ho suonato, l'ho suonato con questa gamba E non me l'ha insegnato nessuno Ah, che gamba intelligente! Mh-hm E non me l'ho suonato con i piedi